È avvolta nel mistero la morte di un giovane di 23 anni, Matteo Martin, che dopo una lite è andato a dormire nell'abitazione di via Molini a Borso del Grappa, ospitato a casa di un amico. I due avevano trascorso la serata guardando la televisione e poco dopo si erano coricati. Di stamattina, attorno alle 9, la scioccante sorpresa nel vedere che Matteo non si svegliava. È stato proprio l'amico a dare l'allarme al 118 di Crespano, i cui sanitari sono giunti immediati sul posto, non potendo fare altro che constatare il decesso del giovane per arresto cardiaco. Sconforto da parte di un'intera comunità a Borso del Grappa, anche se il giovane risiedeva a Romano de Zelino in via Mardignon soltanto dal 2017, di rientro dal Regno Unito, dove era iscritto nel registro dell'EIRE, anagrafe italiani residenti all'estero. Questa mattina mi sono subito sentito con Simone Bontorini, mio collega di Romano, per esprimere il cordoglio dell'intera comunità di Borso. E siamo amareggiati, molto molto amareggiati e non abbiamo parole. Tardo pomeriggio ho incontrato appunto la famiglia che ospitava Matteo, e è una famiglia distrutta che in questo momento si sta interrogando su tantissime cose, come possiamo ben tutti immaginare e capire. Intervenuti sul posto anche i carabinieri della stazione di Pieve del Grappa, che hanno escluso la presenza di farmaci o altre sostanze. Starà ora all'autopsia a pronunciarsi definitivamente sulle cause del decesso, che a tuttora sembrerebbero essere naturali.